E ragazzi io sono Perini Io sono Stef che si gioca ma diiiip io devo fare diiiip perché devo fare diiiip io Oggi si gioca a un gioco molto semplice Un punto io davvero simpatico dove noi siamo un pesciolino Dobbiamo mangiare altri pesciolini e diventare un pesciolone di quelli giganteschi Corino dai corino Dato che io ho la skin pesciolino su Fortnite dovevo per forza giocare a un gioco sui pesciolini Ah quindi l'hai giustificato in questo modo Esatto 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 Allora mi sono venuto a chiamare Stef a fare giusto per essere così insieme Ma in realtà credo che si possa giocare anche in team insieme Però per la prima volta ho pensato boh giochiamolo così giusto per vedere un pochettino se ci piace Dovrebbe essere carino di quelli punto io abbastanza simpatici Qua non so neanche perché c'è la chat però noi scriveremo Stanno scrivendo cose un po' brutte Hello my friends or my pesciolini Ok perfetto perfetto Tanto ognuno scrive nella sua lingua strada Siamo perfetti no? Sì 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 una squadra incredibile E so che devi mangiare vai Per fare cose ogni tanto devi scegliere che tipo di pesce vuoi diventare Che secondo me è una cosa molto carina Questo? Oppure il primo che fa ridere che sembra un waffle Facciamo il waffle? Sì anche se penso che sia un pesce pagliaccio però è un waffle Ok Ah ok Devi stare quindi vicino ai tuoi alleati giusto? Perché devo già scegliere il mio prossimo animale? Perché sei già cresciuto Ah e cosa siamo diventati? Non lo so sembra un granchietto Ah un granchietto? Sì bellino Allora praticamente funziona così Vai sulle isole C'è team rosso E team E team verde Ok Io sono nel team rosso E team verde Gente cattiva Cosa scelgo di diventare? Una rana? Ranocchio Sì Ma perché un ranocchio? Perché così vado qua Andiamo qua Ma questa è una gallina? Ok salta Sì ma mi sta tirando la cacchetta? Devi usciderla Steph Sì ma è pericolosa Puoi stare? Ecco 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 Prendi la testata Steph vai E adesso cosa divento? Un guino Questo gioco è strano eh È strano non ho capito Cioè tu mi hai detto che dovevo mettere pesciolini Invece stiamo diventando tante specie strane Sì ma no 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 Io ho visto un video e era molto più tranquillo Vabbè evidentemente c'è andata così Steph Ok Una foca? Una foca No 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 Steph no ti vuole uccidere Ok Vai vicino ai tuoi alleati che ci difendono Eh i nostri alleati sono i rossi Giusto? Eh infatti Ok Quindi vai lontano dei verdi Qualcosa lungo ti prego Bellissimo Bellissimo Perché stiamo sempre per morire? Non lo so Ci ha attaccato Dovresti aiutare Sono persone crudeli Certo E qui è un mare di cattiveria Ok E poi cos'è quel coso fatto di tutti i piccolini? L'hai visto? Che so Sto mangiando per tornare a full vita Però sto coso che ho scelto mi sembra molto scarso Dispetto a quelli che avevo prima Verò? Salve Questi sono i nostri Sì sì sono Sono del pc ovviamente No credo che stiamo giocando con altri player Fere Eh ma quello è un player con tutti quei pesciolini? Secondo me sì Il terzo Incute timore Steph Ma non lo so Fere Prima hai scelto davvero male E poi Mi sa che non può mangiare più le cose verdi Perché forse è carnivoro No non è vero E là perché non mi mangi queste che sono buonissime Guarda quanta roba c'è qua Guarda magna Non la vuole Non la vuole Io lo so già io volevo un 4 Quello feroce Sembrava il re del mare Steph Vai uccidi tutti Uccidi quelle norme Mangia Mangia Ok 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 con questo l'ossigeno Quindi devo tornare a galla Ovviamente quando mangi altri player Ti suami molto più in fretta Adesso stiamo per passare al prossimo animale Ma possiamo mangiare anche I bagnanti Ma sono un delfino? Sì Raga mo picchio eh Ok devi andare nella superficie Ah sì? Ok E i player che pratica Scappiamo Ti dicevo E i player che colpisci Praticamente tu gli fai più danno Quando hai il boost Dell'andare in superficie Ah ok Quindi faccio superficie Terra Esatto E faccio più danno E dovresti fare più danno Tipo faccio così E poi così Quella Hai fatto un botto di danno no? Sì Aiuto Scappa Perché ho il pesce più brutto di tutti Ti ho chiappato Scappa E la smetti Ti ho chiappato di nuovo Ma la smetti Sei morto eh Sei morto Tu sei morto Tu sei morto E anche tanto Ok Scusate Perfetto Ok È troppo divertente sto gioco di pesce Bellino Sì Ti togli Ok grazie Ok Marlene attualmente è l'ultimo animale Comunque c'è Io ho l'animale massimo E faccio schifissimo Eh Ce l'ho preso una perla Ma c'è Devi fare anche altre cose strane In questo gioco Davvero Pem L'hai visto che donno? L'hai sentito? Però muori tu Ma fa schifo Ma non posso Sono un tropeciolino Partiamo dal 5 È un piragna Tecnicamente è forte no? Level up to multiply Use your boost to go faster Ok Cosa vuol dire? Ma che ne so Ah però Guarda come vado veloce Sei un bel piragna veloce Ok Ah quindi In base all'animale che scegli Cambiano anche le evoluzioni Così mi sembra di capire Per quello mi lamentavo Per colpa tua Perché io Era il branco Ti ricordi? Ecco cos'era quel tipo E noi continuiamo a diventare un bel branco Però aspetta Non era fortissimo Quindi Non so se seguire Ormai l'ha fatta la scemenza Questa volta però Non sto giocando di team Come la scorsa Vedi? Sei solo No è meglio così allora Anche secondo me Dai E infatti è quello che io avevo visto in video Io avevo visto sta roba Per quello poi non capivo No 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 Piragna dai Siamo alleati piragna Anche perché amici Smettere di prenderne altri però E beh ormai divento No No Dici no? No Sì dai Faccio il team di piragna Ma non ero il tre più forte Oh se vuoi farti il tuo pesce Devi farti la tua partita Fere Sì ti batterò E falla allora Vediamo quanto punteggio fai Ok E poi fai tu Ok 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 Basta Sono un piragna Anzi sono quattro piragnetti Mi sbrano tutti Perché Anche gli squalletti Eh Ma di te sta tutto Tutto il L'oceano Vieni con Vieni con Vieni con Vieni con Vieni con Vieni con Cattivo Cattivo Però mi sa che il cibo è finto di sopra Per un bacchio Allora Non penso che tu possa uscire fuori dall'acqua Devo mangiare e recuperare la vita Ok Ok Guarda quanto cibo Vieni con Vieni con Vieni con Vieni con È furtino Ma si chiama baguette È una baguette Di una baguette Cavolo Stai sott'acqua perché stai riprendendo danno ovviamente fuori dall'acqua Ok Ok infatti lui mi ha voluto portare lì Come faccio a far tornare l'altro mio piragnettino Non lo so forse a furia di mangiare quando si ricarica uno mangia l'altro avrebbe anche senso No Non sono interessato Mi sa che cambia animale Vai Diventa un gabbiano Vai Un bellicano È bellissimo Puoi andare sott'acqua no? Vanno sott'acqua Sì sì vai E hai l'ossigeno al contrario Vedi Ok Mangi un attimino e poi devi tornare in superficie Ok Vedi Belline giote queste meccaniche Cioè ovvero che ognuno te lo giochi un po' come vuoi Però è difficile Acchiappare Vedi perché devo mangiare questi Sorte di Cosa saranno? I settini I settini Scusate Baguette vai su baguette Vieni fa baguette No ti sta distruggendo baguette vai via Baguette è proprio forte No vai via No Oh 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 Molla il gabbiano Steph Toglitelo di dosso Ma sei pazzo Non mi molla Che è sta roba? Eh però Scusate ma Prima o poi dovrà respirare sto tipo Non ho parole Punteggio 53.2 Vediamo se fai di meglio Mi lascia anche quel nick Io voglio provare questa strada Vai Perché puoi già cambiare? Vedi è quello che non costruisco Non lo so che cosa divento? Eh non lo so devi scegliere Io non voglio responsabilità Ferre Mi dispiace Ma perché posso già livellare tu? Sei fortissima E non mi posso neanche Dai però ragazzi io voglio giocare Forse no ma in realtà dove devi arrivare subito all'ultimo animale Ehm Ultima a scegliere Ok No adesso devi mangiare Sei barrelai Niam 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 Ferre le baguette sono forti Non mi ha fatto fare tutte le cose Vai Più semplici fin dall'inizio Ok Cambiamo nome Ok Solo Ferre Perché magari ti conta un tot di punteggio No E quindi Dai ragazzi Perché Non è che se scegli certi animali hanno l'istante evoluzione? Non credo Eh Cioè sono già basta perché mi hanno già attaccato Ah i sensi che ti dice dove sono degli animali vicini Come ci si muove Stef? Secondo me non devi prendere quell'animale Ferre Dove un consiglio? No volevo quello Come ci si muove? Con il mouse Devi guardare veloce Verso dove andare Basta Basta Eri troppo nel fondale marino Ok In piranha bisogna di stare abbastanza in alto Ma sono sponata lì Non è che l'ho fatta a posta Calma Allora vita la recuperi Però se vai su uno stormo di piranha più grande del tuo Tu come facevi a fare lo scatto? Così Devi spammare Lo puoi fare ogni tot Ok Vado via Trist No andatevene Qualcuno indifeso Sono scarsi di piranha Qualcuno indifeso Sei sicura che voglio giocare la piranha Quello mi sembra abbastanza scarso a me Tu che dici? Ma non gli posso andare No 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 Rubiamo le kill Fare quello un 35.000 Tu sei a 5.000 Tutto a posto Tutto a posto Non so che fare Voglio cambiare Diventa una foca Vai Bellina Quindi quando sei vicino Ah è pieno di gente No non voglio combattere Vai per essere vicino Devi andare in ossigeno Ti serve ossigeno Che lo so Morirò Morirò Veloce Beh mangio questi Non li posso mandare Perché? C'è che prendo danno in ogni caso? Basta Basta È un brutto gioco Cioè perché? Oh vado sotto Vado sopra Dove sta? Calma già Dove? Fa schifo Fa schifo Vinci una partita Vinci una partita Il tipo Il primo Sta a 5.842.000 E tu devi fare 20.000 Eh certo Vai Palle Io mi arrendo Palle Io mi arrendo Mi arrendo così Ok? Se qualcuno ci ha mai giocato Secondo me sì Alcuni consiglini ci hanno nerdato durissimo A sto giochino Consigliateci Le evoluzioni migliori Qual è un po' più semplice Come sfruttarli Eccetera eccetera Nei commenti Che magari Se vi piace molto Proviamo a rigiocarci Con un po' di conoscenze In più Che erano le nostre prime partite E vediamo se riusciamo a arrivare I primi in classifica A sbaragliare tutto Perché è giusto così Perché stefe fere Dovamo regnare Se non regnano Non sono stefe fere Quindi non eravamo stefe fere Avevamo dei pesciolini Pesciolini Io volevo essere un pesce palla Ti avviciniamo E' venenoso quello Esatto Esplode Bellissimo In ogni caso Ci vediamo così Qua sotto Compariranno altri video Quindi provate Se c'è qualche piaccia Come sempre Supportate questi video Dove giochiamo Con giochini semplici De episodi singoli Qua vicini Una pianca all'altra Ci fermiamo Così Ciao Ciao Ciao